In Germania, tic tic tac, bello, tic tic tic, sicuramente più aggressivo di come ho detto io Sai come si dice in Francia, qui qua qua, sono Riri, Fifi, Lulu, ok Forse il top è la Spagna, top è la Spagna, è la Spagna Mito orito, iai mito, è anche a me di portogallo, scusa ma